5 4 3 2 1 vai sinistra 5 subito a destra 4 lascia 4 lascia in destra 3 apre 5 3 apre 5 70 sinistra 6 drittotieni subito a destra 6 tieniti 50 albero entra sinistra 4 meno tienili subito a destra 6 50 canne sinistra 6 lascia subito a sinistra 5 inganna tieni destra 5 tieni stacca al bianco sinistra 3 gira tieni stacca al bianco 3 gira tieni, subito a destra 4 piena lascia, 4 piena lascia, per destra 4 tieni in entra, sinistra 4 apre, entra, sinistra 4 apre, subito a destra 3 lascia, subito a trillaccia, in sinistra 5 dritta, 70, sinistra 6, 100, destra 5 piena tieni e stacca prima del dosetto, tornante sinistro veloce, 5 piena tieni, stacca prima del dosetto, tornante sinistro veloce per destra 5 2 tempi in ganna tieni in secondo 5 2 tempi in ganna tieni in secondo in sinistra 4 tieni in attenzione frena destra 4 tieni subito sinistra 2 gira tieni frena 4 tieni subito sinistra 2 gira tieni per destra 4 lascia rail 4 lascia rail in destra 4 tieni, subito sinistra 4 meno gira tieni, 4 meno gira tieni, in destra 5 lunga lunga piena 100, albero destra 5 piena 70 e attenzione destra 3 tieni, subito sinistra 4 tieni, subito destra 2 gira lunga 3 tieni, subito 4 tieni, subito 2 gira lunga, 2 gira lunga, per sinistra 5 piena 100, sinistra tieni, subito destra 3 meno meno gira gira tieni, occhio 3 meno meno gira gira, subito entra sinistra 4 meno, in accenno destro subito sinistra 2 gira, 2 gira, accenno sinistro e accenno destro 50 e attenzione entra sinistra 3 meno tieni, entra 3 meno tieni, in destra 5 lunga lunga piena fino alla strada, piena fino alla strada, sinistra 6 dritta e destra 5, in sinistra 5 dritto, subito accenno destro 50, Rai sinistra 4 meno inganna, 4 meno inganna, subito destra dritto, in sinistra 4 lascia, e bianco entra sinistra 2 gira tieni, 2 gira tieni, subito destra 4 tieni, subito bianco sinistra 4 tieni, per attenzione taglia, destra 3 gira, taglia destra 3 gira, 50, taglia destra 4 meno vai, 70, sinistra tieni e subito frena, destra 4 meno lunga tieni, e subito stop sinistra 2 gira gira, subito stop 2 gira gira, occhio questa, 70, destra 4 piena, apre 5, 50, destra 5 lunga chiude 4 al palo tieni, chiude 4 al piano tieni, e alla casa entra sinistra 4 più lunga tieni, 4 più lunga tieni, pela, subito destra 4 meno meno tieni, e subito molta attenzione, sinistra 2 lunga subibio sporca, pelala, 50, destra 6 lascia, e subito entra destra 4 meno, 4 meno in sinistra 4 tieni, e subito destra 3 sporca, occhio 3 sporca, 50, sinistra 4, pela sinistra 4 più più inganna, 50, dosso subito sinistra 5 piena, 100, sinistra 4 lascia, e molta attenzione, stacca subito, entra sinistra 2 gira, stacca subito, entra sinistra 2 gira, per sinistra 6, 50, dosso destra 4 lunga, dosso destra 4 lunga, 50, palo sinistra 3 pela muro, in dosso, in destra 4, tre pela muro, in dosso, in destra 4, 100, sinistra 6 su dosso, 50, sinistra 6, dosso destra 5, sei dosso destra 5, 50, destra 5 meno, 2 tempi lascia, 50, attenzione chicane, entra sinistra, chicane, entra sinistra, in sinistra 3, per destra 5 su dosso, 70, bianco destra 5 meno, lunga lascia, e subito occhio, frena, punta tetto, dosso sinistra 3 su vivio, subito frena, dosso punta tetto, sinistra 3 su vivio, occhio, per sinistra 5, 100, sinistra 4 tieni, subito taglia, destra 2 gira lunga, 4 tieni, subito taglia, 2 gira lunga, 50, palo destra 2, palo sinistra 2, per destra 6, lunga lunga, 50, albero molta attenzione, destra 4 meno meno su dosso, molto sporca, 50, e palo dosso destro, subito sinistra 3 meno meno tieni, e subito destra 2 gira, subito 3 meno meno tieni, e subito destra 2 gira, 2 gira, 70, sinistra 4 meno meno gira tieni, occhio, rail, subito destra 4 meno meno non tagliare, subito 4 meno meno non tagliare, subito sinistra 6, 100, fine vigna, destra 4 tieni, 4 tieni, subito sinistra 4 meno meno lunga gira, subito sinistra 4 meno meno lunga gira, dosso dritto, subito destra 4 meno, entra dopo, 4 meno entra dopo, subito allo specchio, destra 3 meno chiude 2, subito 3 meno chiude 2, in sinistra 4 lascia, e subito tornante sinistra bocca leva, 4 lascia, tornante sinistra bocca leva, destra 5, 70, ritarda destra 4 meno, 50, bianco destra 5 tieni, e subito molta attenzione, sinistra 5 meno, frena, chiude su dosso e butta fuori, 5 meno, frena, chiude su dosso e butta fuori, 50, sinistra 5 chiude 2 al palo tieni, chiude 2 al palo tieni, 2, in destra 3 lunga taglia, 3 lunga taglia, 30, specchio, sinistra 3 tieni, apre, molto sporca, e subito destra 2, subito destra 2, 30, 2, chiesa, destra 3 meno meno tieni, subito sinistra 4 due tempi, tieni, non tagliare, 4 due tempi, tieni, non tagliare, subito destra 4, subito entra sinistra 2 gira, entra sinistra 2 gira, per destra 1 gira, per sinistra 1 gira, lunga tieni, 1 gira, lunga tieni, in attenzione butta fuori, destra 2, non tagliare, 2, non tagliare, 70, dosso destra 4, in destra 2 fine prova, bravo.